Da livelli di intimità variabili, editrice zona, Genova 2020. Festivo. Nella sera del ritorno, dalla pineta bruna, per la stradella d'aghi e macchia di versura, la bicicletta guida il ragazzetto smilzo e si ingomba sui pedali e, chiara in fronte, la leggia un bel sorriso. Lei, la ragazzotta cotta, poggia seria a rovescio la sua tonda tela minuta sul manubrio arguto, allaccia le gambe sottili senza imbarazzi strambi, ai fianchi teneramente maschi del suo pilota in nudo e s'agitano allegri i piedini rosa come una canzona. Nella sera del ritorno, dalla pineta che imbruna, per la rietta fresca, del terreno marestivo.